Codice 23, Salvatore e Senatore, la parca spiaggia. Fuggite da lacrimosi tuffi di licori silenti, gocciolanti pianto. Correte alla materna arena della nuda spiaggia, ove la vita riga, ove si chiede il grido, ove il lamento tace, ove la povertà scompare. L'onde si inseguono lente, vi accolgono in amico gremio. Viene dal tenebroso ventre e culturale voce. Al cielo leva l'antica prece e urlo diviene al soffio del vento allorché Eolo l'orienta ai celati ostelli, ove il cuore stringe, il mare si frange e inghiottisce voli esaltanti, sogni celesti. Rimane solo l'attesa di correre alla parca spiaggia, a giocare col mare, a saziarsi di sogni, di sole, di vita.